A, B, C, D, E, P. Picchipetola. Pronto, Picchipe? Amore mio, come stai? Tutto a posto? Madonna mia, quando sei bella, ieri sera ti ci ho sentito pure do fazio. Quando sei bella, Picchipe? No, Picchipetola, perché non... No, Luciare, tu ne fai un giucesso, No, perché, ma no, non ne parla, ma tu ti vedi i fatti di tuoi, lascia stare Vicenza che è chiusa e fatta, non sono fatti di tuoi, in giucesso, caro, non si fanno sempre un brutto nome, tu pensi i fatti tuoi, lascia stare a Vicenza, capi? No, ma io ieri sera pensavo che vi mettevano insieme, che vi sentivamo tutti e due in due studi là, no, no, ma mica perché, ma non pensi che va appiccicavo. No, perché figurati, vi siete diritti solo con Cusarella. Però io mi pensavo volevo vedere su scontro, no? Volevo vedere un ritorno contro un Musil. No, perché un punto di forza i Vicenzi o Pollicione, un punto di forza dove chi lo Musil. Allora, siccome sono poco sempre, un poco a questi tu sai, sono poco a creaturille, no? Allora, quando penso a tutti e due, io penso a Pollicione e un Musil. E ti dice la verità, come creature piscirille penso che vi venga proprio buono, come ti dice, a questi, a questi venga proprio perfetto a tutti e due, mamma mia, sa che bello questo, Oh, ma a proposito di un musil, stamma a sentire, ma su musil, tu ti hai visto quando ti vedi il regista, cioè, tiene un musil che a campagna, no, ma bene proprio quando parla, ti ma un sacco che ti fa convergenza e tutto, ti fa mettere in un paesetto qua dentro, ti fa mettere tipo in un paesetto che le piccine che si mettono i piccanti e la pescano, chi lo fa pese non si impegna, cioè, capì? Perché sennò è brutto che fa questa cosa così, capì? Però madonna mia, quando ieri sera ero proprio bello, ti sei levato un sandaletto finalmente, un stivaletto con la cerniera, tutto un tacchetto bello, madonna mia, ti guardavo molto con follia perché veramente si troppo belle. No, ma poi che lo musse russi, che li capelli neri, che la capa vacante, capì? Madonna mia, troppo bella. Oh, ma su fatti che i ritiri percentuali della scuola, no? Perché Vicenza dice che i focolari stanno dentro la scuola e tu dici che no. Ma su fatti che mi si pure un po' a pagina di Facebook che dice che quando a ottobre, caro, dopo 15 giorni che stavano aperti le scuole, la prima settimana i percentuali erano 3,8, poi la seconda settimana erano scenuti a 3,5, allora era buono un segnale. Ma Luciare, ma non è perché se hanno cominciato a chiudere le scuole, quindi si stanno meno scuole aperte, la percentuale di focolari scende. Può essere sto fatto? No, penso perché... No, è come se tu dicessi per esempio i sciatori, per esempio la percentuale di sciatori che si struppeano, no? Allora se tu vai a vedere a luglio, agosto e i meno che a gennaio e febbraio, ma non è perché a luglio, agosto i sciatori sono diventati più bravi, perché a neve non ci sta, capi? Allora se ne scendono sull'esse, pensa, può essere, poi come mi dite ieri sera, madonna mi dite troppo bello, do dei numeri, stasera do dei numeri che sinora credo di non aver ancora dato, Maro Luciare, ma tu sai quanti numeri date? Ma tu date proprio, ma tutta la stagione, con tutti quei numeri che date ti volevo fare un problema, ieri sera eri tutti questi numeri, ma non ti preoccupare, Luciare, tu a numeri sei sempre stato forte, anzi, mo rambo, cerchi almeno numero, ti vuoi via pure tu? Ah, vuoi pure tu un appuntamento a dopo letto, Ah, perché hai visto a Vicenza che volevo fare un lockdown, ne ha fatti giù e migliorate già il primo appuntamento, allora vuoi pure tu dopo letto e crepe? E ti piglio appuntamento, in un mese per mesi tu dici perché non pensavo che... Però se ho appuntamento, e tu faccio appuntamento, non ti preoccupare, boh. Oh, un'altra cosa, tu volevi dire, siccome a me mo... Sai, mi chiamano pure i creatori, no? Mi hanno detto, sai che qua a scuola che i banchetelli, no, non è arrivato che le pirutelle, no, ma manca che il monoposto. Allora dice che quelli di elementari si sono pigliati i banchetelli di asilo, quelli di media i banchetelli di elementari.
per creature che li l'hanno poco più lunghe, che non ci capono sotto il banco che cosciano, allora dice che se ne messo un banco insieme, tengono un banco insieme, un po' più cosce su tu culeno, tipo ninna, e perché non ci trasano i cosci a rinde, allora tengono questi banchetelli che i piedi non toccano in terra e su tu culeno un poco, però dice che stanno buono stesso. Pure i fatti di pulizia, dice che fanno certi pulizie a scuola, oh, guarda che disinfezione. Ma ci stanno imprese che è fortissimo, dice che, cioè tu per esempio oggi fai la ricreazione, no? Tu mangi un biscotto che le è, carne in mollicella in terra, o pezzi di biscotto, un giorno appresso vai a scuola, lo trovo una volta là, pensa quanto sono bravo, cioè chi si arrivano, no? Sono talmente precisi che a isene in mollicella, a isene pezzettini di biscotto, pulizzano e poi mettono tale e quale un giorno prima, tale e quale, cioè fanno cose proprio ma sono proprio precise, veramente fanno certi pulizie finimo, no? Mi fa piacere perché funziona buono così. Oh, Luciare, l'unica cosa che tu vuoi dire su fatti i diritti di creatura, il centro commerciale che è un poco brutto perché no, faticano i creatori, mamma presso, capi? Pensaci un po' con coppa sto fatto, a parte che era sabato quando hai visto tu, però vedi che non facciamo sempre queste cose brutte, capi? Sennò poi diventa antipatico, capi? Ma poi ci sentiamo, Luciare, ciao, perché per ma mandami un bacetto pure tu. Madonna mia, quanto sei bello, ma no, ma più che un bacetto, pare un tappo che si stappa, si sente proprio... ma quando sei bello, madonna mia, sei troppo bello. Ci sentiamo allora, Luciare, un bacione, ciao amore mio, ciao. Chiudi tu, ya, chiudi tu, quando sei bello. Ciao amore mio, ciao ciao.